Dov'è la stella che Sirades morte faceva tutte le altre nella chetanotte battendo alle terrene con il suo perduto raggio di cometa? Noi la vedemmo, o bambino Gesù. Passava in aria un ballinio di chiare fiamme e un rombar di grandi ali veloci, fiamme che avevano sovrumane voci, passavano alte come un gran cantare. Noi le ascoltammo, o bambino Gesù. E i pastori che stavano là di accio alzavano gli occhi alla buona novella e s'avviavano e avevano in braccio chi l'anillino e chi la cenamella. Noi li seguimmo, o bambino Gesù. Ed ecco uno sfilar di carovana, lento sotto i palmizi e i sicomori, dondolio di cammelli, brillio d'ori, odor d'aromi di terra lontana. Fumo tra i servi, o bambino Gesù. E andammo, andammo. Guida nel viaggio era la stella, un solco, nella notte bianco. E svelava con quel suo gran raggio i fiumi, i boschi, le strade e le grotte. Quanto cammino, o bambino Gesù. Ed arrivammo nella mangiatoia di una capanna, tu, roseo. Dal lato un asinello e un bue, proni. Col fiato grave ti riscaldavano. Che gioia! Ed adorammo, o bambino Gesù. Grazie a tutti. Grazie a tutti.